Non c'è niente da fare, questa pioggia continua a cadere. Ti sento, vi sento con me in ogni istante. E il problema è che ci siamo visti assai poco negli ultimi tempi. Eppure davanti all'amore non ci si può di certo fermare. E così si comincia l'elenco delle cose frustranti che oggigiorno avrai su di me. E quindi qualcosa non va ancora così bene. Ma io, di fronte a questa pioggia che cade, continuo a sperare. E se solo si potesse continuare ad amare. In un istante mi trovo di folcore sopra la vetta della malattia e della noia. Ci si trova per mano con voi altri amori miei e allora tutto va bene. E forse l'immortalità è forse ciò che non si può chiamare se non nirvana.